Guardando una giornata così bella come stamattina, mi viene in mente quasi desiderare che ogni giorno fosse così bello, così azzurro, così colorato. Ma poi, ricordandomi che quando si guardano e si vedono sempre cose belle, non ci si accorge più della bellezza che esprimono. Allora ho pensato che è meglio che sia ogni tanto perché si possa accogliere la bellezza in ogni momento di ciò che si vede intorno. Grazie cielo, grazie sole. Grazie Dio.